In una fase critica della pandemia, in piena quarta ondata e con i contagi record che si registrano in Veneto, la CGIL di Padova torna a chiedere allo Stato che lo smart working venga il più possibile utilizzato nella pubblica amministrazione. In provincia di Padova sono 20.900 i lavoratori del pubblico e di questi circa 4.000 sono profili che possono essere convertiti in lavoro agile da casa. Secondo la CGIL, però, a livello centrale dal Ministero mancano tutele, soprattutto nel caso in cui un lavoratore sia a un contatto stretto di un soggetto positivo al Covid. In questo momento di pandemia, la disposizione del ministro Brunetta non ha dato grande slancio a due categorie importanti che in questo momento stanno vivendo fortemente il problema pandemico organizzativo, che sono in particolare le lavoratrici donne e i lavoratori fragili. Secondo i dati della CGIL, solo USL 6, l'Istituto Zooprofilattico, la Camera di Commercio e il Comune di Padova hanno un regolamento per garantire attualmente lo smart working. C'è lo strumento ma non viene utilizzato perché dal Ministero le disposizioni non sono facili da attuare, soprattutto, sottolinea il sindacato, nonostante i dati dimostrino una maggiore produttività del lavoratore in smart working, c'è ancora il pregiudizio che il lavoratore agile sia sinonimo di scarso impegno. Il problema è che la pandemia, se dobbiamo ragionare sul lavoro agile come strumento di prevenzione al contagio, visto che c'è stato inserito in questa maniera, nella prova dei fatti è difficilissimo da essere messo in attuazione. Regione Veneto, con una indicazione del governatore Zaia, dice riattivate il lavoro agile prevalentemente perché è uno strumento di prevenzione alla pandemia. Ma se non viene dato un indirizzo chiaro dal Ministero e dallo Stato centrale, la Regione non ha nessun potere su questo.